Ciao amici, benvenuti. Questo è il 59esimo episodio della nostra partita con l'Italia. Stiamo continuando questa eterna crociata contro gli Irochesi e inoltre stiamo, insomma, attaccando questo stato africano con l'obiettivo di impadronirci del loro avorio, oro e anche c'era un po' di qualcos'altro? No, più che altro oro e avorio. Esattamente, mi sembra che possano anche bastare, devo dire. Sono due beni molto preziosi. Allora, stavo considerando di mandare un po' di gente a sostenere la... Allora, direi... Aspettiamo che arrivi tutto questo esercito, perché poi intendo mandare un po' di uomini sia in America sia in Africa, perché siamo rimasti un po' sguarniti in seguito soprattutto a una sconfitta militare che c'è stata in America. E poi qui mi dispiace usare solo mercenari, un po'. Insomma, non è conveniente perché non guadagniamo tradizione militare. Volevo dirvi, prima di cominciare una cosa, cioè che ho fatto degli altri tentativi per vedere se riuscivo a rendere compatibile questo salvataggio con l'espansione e con la patch, ma non ci sono ancora riuscito. Sono riuscito a accedere al salvataggio come file di testo e ho trovato che nel salvataggio nostro c'è effettivamente scritto che i nostri stati coloniali ci devono cedere potere commerciale. È proprio scritto nel salvataggio, ma per qualche ragione non viene letto dal gioco aggiornato con l'espansione. Quindi per qualche ragione non lo legge. Se io salvo a quel punto, cancella questa informazione. Io ho provato a reinserirla, cioè nel salvataggio, però si vede che non era sufficiente perché a quel punto mi dice che sto ricevendo il potere commerciale, ma non lo ricevo effettivamente. Quindi si vede che c'è ancora qualcosa da modificare in questo salvataggio che però non riesco a individuare perché è un file gigantesco con un sacco di informazioni. Ho cercato davvero in tutti i modi, con tutte le parole chiavi possibili nel file, ma non sono riuscito purtroppo a trovare niente, quindi non è detto che riusciremo quindi a passare all'espansione per questa partita. Però in ogni caso io ho intenzione di fare una partita con l'espansione, quindi se non riusciremo a convertire quello con Venezia andremo comunque di sicuro avanti con Venezia, magari anche un po' a passo più sostenuto, ma potremmo appunto pensare di iniziare una partita anche con l'espansione. Ho notato che però ci sono anche alcuni bug ancora in queste, cioè, dato che questa patch ha portato moltissime novità, ci sono un po' di cose che sono state, diciamo, cambiate a metà, ma hanno lasciato qualche traccia di errori. Eh, e alcuni errori nati cioè, dal nulla, cioè che prima non c'erano, come ad esempio questo del potere commerciale, che in realtà è una cosa stranissima che può capitare anche in una partita iniziata già con l'espansione. Naturalmente se si inizia una partita con l'espansione all'inizio non c'è il bug, ma è possibile nell'espansione cancellare la ricezione di potere commerciale, tipo quando lo si fa dopo la guerra, ma per qualche ragione è possibile farlo anche con i propri stati coloniali. E il bello è che una volta annullato questo non si può, insomma, riattivare, quindi in pratica si è rovinato il salvataggio in maniera definitiva perché
non si riceverà più potere commerciale da quello stato coloniale per il resto della partita. E forse questo bug è correlato a quello che ho io, quindi magari nel caso ci fosse un ulteriore patch potrebbe risolversi. Poi ci sono altri due o tre bug che ho notato giocando in questi giorni. Ad esempio, se si dichiara guerra e si hanno le truppe in un territorio alleato, eh, quelle truppe vanno direttamente in esilio senza alcuna ragione e per questa ragione ho quasi rischiato di perdere una guerra, quindi state attenti. Va bene, comunque direi che è il momento di cominciare la partita. Allora, io direi di prendere subito questa missione, anche se non potremmo eh, effettuarla proprio subito, però penso di farlo abbastanza presto, quindi l'unica cosa è che prima, cioè tra la fine di queste guerre, l'inizio di quella contro Algeria e Ottomani, io avrei avuto l'intenzione di iniziare l'annessione al Marocco. Non sarebbe una cattiva idea. Eh, sì, abbiamo un sacco di buone relazioni con loro. Dato che abbiamo molta buona, stranamente, dopo un periodo in cui l'avevamo pessima, adesso abbiamo un'eccellente reputazione diplomatica, quindi dovremmo sfruttarla per annettere il Marocco e in futuro magari pensare di creare anche altri vassalli perché possiamo permettercelo, quindi fare vassalli che anziché spendere potere amministrativo può essere una buona alternativa in alcuni casi. E... Va bene, allora possiamo usare il diplomatico però. Un secondo, uno sta creando pretese, l'altro qua, l'altro in Portogallo. Io dicevo, parlavo del Congo nello scorso episodio. Potremmo, in effetti, pensare davvero al Congo. Poi dobbiamo tenere d'occhio gli inglesi, giustamente, che in questo momento sono in guerra. Molte guerre. Stanno perdendo contro l'Olanda. L'Olanda, ahimè, potrebbe diventare una potenza coloniale, come se non bastassero quelle che già ci sono. E la Francia si sta espandendo troppo per i miei gusti, però che si può fare? Allora, io direi, iniziamo già a mandare qualcuno in Africa. 8.000, eh? Beh, allora facciamone 8. Vai! Allora, se ricorderete anche voi, nello scorso episodio noi abbiamo approdato tranquillamente alcune... Cioè, abbiamo avvicinato più che altro delle navi alla costa di Natal. E senza temere alcunché, l'unica cosa è che quello che non ci aspettavamo è che questi africani non viaggiano normalmente lungo questi fiumi con delle semplici canoe rudimentali, ma avevano una flotta perfettamente equipaggiata che ha affondato a suon di cannonate le nostre navi. Allora noi abbiamo inviato, naturalmente per non cioè, svilire completamente l'onore della flotta italiana, la nostra questo squadrone di galeoni pesanti che penso possano ben dirla loro contro la flotta Kilva e fargli pentire amaramente quello che di aver affondato, insomma, quelle nostre navi. Dopo un lungo viaggio sono finalmente arrivati. Allora, vabbè, siamo partiti, forse un po' troppo veloce così. Vediamo almeno per l'inizio di ridurre. Allora, vediamo quanto ci impiega. Cosa succede? Ah, bene. Abbiamo finito questa. Allora, sì, vediamo anche scoprire esattamente chi s'annida in queste zone. Hmm, credo.
Dovremmo richiamare qualcuno, ma sarà un po' lungo. Ah no, c'è lo stato della chiesa, potremmo farlo abbastanza rapidamente. Eh, Dobbiamo siglare questa pace. Tu dove stai andando? Beh, è una buona idea in effetti affondare un po' di... andare a scovare quelle navi, però lasciamo anche qualcuno bloccare il porto. Sì, no, Ahie. C'è richiesta di pace. Ah, 10 anni, avete capito? Dopo 10 anni ho iniziato hm, a esserci questa necessità di pace. Ah, bene, che bello che abbiamo il controllo della curia. Possiamo... C'è qualcuno di simpatico da scomunicare? Ragazzi, vi va di essere scomunicati? No, io più che altro volevo quando finisce questa crociata farla contro gli ottomani, ma non so se farò. Cioè, purtroppo il tempo. Ah, ecco qua la flotta. Non credo che oserà uscire dal suo nascondiglio. E dico che però manca ancora molto tempo perché finisca la crociata contro gli irochesi, vabbè, niente di grave. Però ci conveniva continuarla sta guerra, perché dobbiamo finirla? Voglio tutta la manodopera possibile io, sono molto avido di manodopera. Qui, non avendo più nessun porto, è un po' grave la situazione. Loro hanno anche un ammiraglio. Vabbè. Siamo, direi, molto ricchi al momento. Io direi anche di fare a sto punto qualche edificio. Qualcuno mi consigliava le manifatture. Però non saprei perché bene. Tipo per il tè le farei le manifatture. Però invece se devo farle per i vestiti o per il grano, non saprei se possa essere così conveniente. Allora, vediamo un po'. Mm, Questa gente potrei mandarla, ma no, lasciamola qua per il momento. Dicevi mandarla in America, ma bah, c'è tutta questa necessità? Bah, forse sì, forse no, forse sì, forse no. Vabbè, mandiamo magari 5.000 uomini, dai. 5.000, ok. Prendiamoci 5 COG. Abbiamo ancora delle COG. Mamma mia. E mandiamoli in America. Allora, vediamo un po'. Cosa volete? Volete mantenerlo? Certo che lo manteniamo. Va bene. Allora, qui dobbiamo assolutamente sperare di concludere questo maledetto assedio il prima possibile, o quantomeno guadagnare uno di questi porti, se no va a finire che perdiamo la flotta principale. Come vedete, la situazione non è delle migliori. Allora, avevo richiamato questo. Nessuno ha voglia di fare questa guerra, ma io sì, invece. E c'è una ragione. Wow, ma che razza di truppe hanno questi irochesi? Siamo pazzi? Mi stanno battendo degli irochesi? Allora, irochesi. Che razza dove siete? 10. E io che livello ho, scusate? 15. Non sono così arretrati come
come dovrebbero. Vabbè. Comunque gliele diamo di santa ragione, dai. E... gliele diamo soprattutto perché loro hanno un comandante... Ecco perché... un comandante strategico, eh. E vabbè, però hanno perso. Comandante, più comandante meno. Allora, vediamo un po' cosa succede. Io direi... boh, non so cosa dobbiamo fare. Farebbero... sconfitta. Io voglio i vostri soldi. Oh, bene, abbiamo guadagnato il porto. Ecco, questo era importante. Questo è il nostro leader. Già, allora, forse allora ci conviene posizionare diversamente le armate. Ah, giusto, no, sono da 3 queste. Allora, io direi... hanno delle fortezze migliori di quelle italiane. Ma com'è possibile? Allora... ok, questi non se ne escono dal porto, quindi... tanto vale tornarsene. E... questo l'avevo richiamato, suppongo, per far la pace, quindi... morto quello è il governatore di Guyana. Allora, vediamo un po' la cultura in Guyana, perché io... Cumane portoghese. Vabbè, ma io ti do il burocrate come al solito. Sì. Più 2, vediamo com'è. Beh, è bassissima per il momento. L'esaurimento di guerra non ci impensierisce troppo. Vediamo un po' di unificare di nuovo i reggimenti. Mi ero dimenticato subito che questi hanno fortezze stratosferiche. Va bene, mi dispiace, però si è salvato ancora. Hai capito? Allora, vediamo un po' qui cosa è successo. Il 30 ce ne andiamo. Allora, vediamo cosa succede il 30. Procederemo? Non credo. No, infatti rimaniamo incagliati. Quindi, sì, l'unica cosa è far pace e vedere cosa... che razza di esilio ne nasce. Perché non ci dai il massimo possibile? Vogliamo anche i restanti ducati. Vabbè, niente ducati. Ma sì, facciamo... perché no? Prendiamoci un po' di prestigio. Ducati. Tanto di inflazione non è molta. Ok. Vediamo se questo magari può bastare per... non si può andare di qua, no? No, va bene. Mi fido. Cosa potremmo... ah, fine. Bene. Possiamo continuare la guerra. Ok, possiamo anche convertire l'Irlanda, che era stata convertita da quei malefici inglesi. E voi marocchini volete stare per sempre qua? Devo salvarvi io? Allora, vediamo un po'. C'è qualcuno, esatto. Allora, io direi... vogliamo... solo le unità non danneggiate. Magari c'è anche possibilità... però... se c'è questa possibilità, un momento, sarebbe meglio assegnare il nostro esploratore. Allora... va bene. Dovremmo... magari, ecco, assegnarlo ora.
Aumentiamo un po' la velocità. Il Mozambico. Comunque non si è ancora vista. Va bene. Alcuna traccia del loro esercito. Carlo Felice è qua. Giovanni. Quella. Questi non li avevo notati. Allora aspettiamo un attimo qua. Andiamo prima a far fuori questi. Cavoli, questa qui si salva sempre, eh? Ho capito io. Tu ti salvi sempre. Allora, ho visto qualche esercito? No. Soliti. Soliti. No, non ci siamo capiti però. Volevo fare il contrario io. Ok, no. Queste continue ribellioni inutili. Cavolo, il massimo è 148.000. Sarebbe il caso di arrivarci una volta a quella cifra lì, così poi saremmo tranquilli per tutta la partita, suppongo. Producete ancora pesce voi? Abbiamo altri fanatici del pesce? Allora, torniamocene qua. Vediamo un po' se riusciamo a riparare questi reggimenti. Allora. Io direi di continuare, dai. Continuiamo un po'. No, ho sbagliato. Ok. Facciamo anche qualche edificio, sempre base, ma le armerie credo possano farci bene in questo momento. Giusto. Quindi facciamo un po' ovunque armerie. Vabbè, completiamo un po' tutta la penisola. Oh, anche questo è fatto. I contadini non so se dobbiamo schierarci con loro, contro i loro, bah. Ma possiamo semplicemente ignorarli per il momento. Questi magari li mandiamo al confine. E questa guerra non finirà mai, eh? Ho già capito io. Cosa aspettano? Sti sciocchi. Hanno già tutto quello che vogliono. Stanno aspettando che la Francia faccia la pace separata e si prenda tutto? E poi li lasci soli contro l'Austria? Ma questo pare. Ah, ecco, finalmente. Ah, che bello. Abbiamo qualche rinforzo. Adesso. Allora, come prima cosa sistemiamo un po' questi. No!
Ma sono sempre rapidissimi sti portoghesi. Allora, bene, assimiliamo un po' i nativi nella Costa d'Oro. Io ho capito, nella Costa del Grano si produce grano, nella Costa d'Oro perché non si produce oro? Perché? C'è sempre qualcosa che deve andare storto. Qui come va? Ah, stiamo ancora integrando, quasi me ne dimenticavo. Allora, ci sono altri edifici che possiamo costruire? Non abbiamo in realtà 50 ducati? Ah, c'è un po' di inflazione, ecco. Il problema. Ma miglioriamo un po' con l'Ungheria le relazioni. Allora, vediamo un po' la nostra situazione. Purtroppo non c'è nessuno che ha una successione disputata. Io sogno sempre di impadronirmi di qualche trono, ma non è facilissimo. Allora, c'è Colonia. Ecco, questo qui quando è che muore? A 60 anni, ma non credi, non è che voglio portarti male, però un po' sì. Allora, non credi che sia giunto il momento, magari, no, di visitare la tomba? È anche un ottimo leader. Vabbè. C'era lo Stato e la Chiesa, sì, potremmo continuare a migliorare le relazioni con lo Stato e la Chiesa che ha perso una provincia e rischi di perderne un'altra. Sono contento per te, per i tuoi grandi progressi. Cavolo, ci impiega un mese a fare sto viaggio. Allora, vediamo un po'. Ecco, c'è già aggiornata qui. E non riusciamo nemmeno a battere sti portoghesi. Che odio. Ok, li abbiamo quasi sistemati. Lasciamo magari l'artiglieria. Perché, ecco, qui state convertendo la cultura. Non vorrei che la stesse già facendo anche nell'altra provincia, ma sia stato io a impedirvi di procedere. Allora io direi, voi andate avanti per un momento senza leader. Allora, perché il leader ci serve qua. Vogliamo far fuori, sì, i contadini. Facciamoli fuori. Allora, nessun cardinale. Allora, vediamo un po'. Relazioni. Sì, forse è anche più comodo tenerla così questa. Come lo era in Europa Universalist 3. Allora, finalmente abbiamo un bel po' di reggimenti. Forse questi 40 è meglio tenerli qua. Così non danno fastidio al nostro reclutamento. Abbiamo reclutato un sacco di uomini in questo momento. Ok, fatti fuori questi, vediamo un po' di scoprire quello che ormai io ipotizzo sia un insediamento di malefici portoghesi, senza alcun dubbio. Vediamo un po' anche cosa ne sarà di questi contadini. Ma loro non hanno davvero un... Sì, direi che come flotta saranno anche abbastanza potenti. Ah, simpatici. Tornate a Tanga, voi? Vabbè. Allora, andiamocene anche noi qua. Allora, ok. Immagino che a breve potremmo
già pensare a fare la pace. Allora, vediamo un po'. Queste sono di sicuro parte delle nostre richieste. Ecco qua l'esercito, però potrebbe farsi pericolosa la situazione. Ci conviene dirigerci a tutta velocità. Già, ci conviene proprio sbrigarci. Allora, cosa pensa la Spagna di noi e il Portogallo? Beh, abbiamo già fatto di tutto per migliorare le relazioni, cosa che tra l'altro non era molto possibile. Miglioriamole anche con la Scozia. Allora, e qui abbiamo... Ecco, finalmente commerciamo. E perché questa? No! Va bene, questa volta ho capito, siete... Voi irokesi cosa è passato adesso? A meno che sia questo, potrebbe anche essere questo. Però sono solo passati 2 anni, mi sembra strano. No, devono essere per forza gli irokesi. Qui sono anche un po' indeciso. Allora, vediamo un attimo. Quanto impiega? 28? No, ormai se lo volevo fare, lo dovevo fare prima. Allora, facciamo così. Se non altro, prendiamo questi un po' più rapidamente, perché... Ecco, avere le marce forzate in questa situazione sarebbe molto utile. Allora, probabilmente arriverà prima questo. Eccoli qua. Vabbè, finché sono... Wow, wow, un momento. Cacchiarola. Allora, che idee abbiamo? Fatemi capire, quelle offensive. Quindi, quei punti non sarebbero mica male. Però, costa un po' questo ingegnere. Com'è che abbiamo perso ancora denaro? Rinforzi più che altro. Vabbè, prendiamoci punti e un debito. Sì, ne vale la pena, dai, ne vale la pena. Cacchierola! Un'altra rivolta. E questi non me ne ero neanche accorto che c'erano. Ah, vabbè. E... Ok, questa era la ragione per cui mandare qualche rinforzo era utile. Allora, questi spagnoli stanno già finendo. Ecco, magari facciamo anche qualche pretesa sugli spagnoli. O sui portoghesi. Cancelliamo il Portogallo alla mappa. Vabbè. Ecco. Questo dovevo farlo 5 ore fa. Sì. Ok, un maxi debito. Ok, abbiamo vinto anche senza generale, senza niente. Non l'avevano neanche loro. Va bene. A sto punto ricordiamoci di tenere il generale in una posizione un po' più indicata. Ok, questa volta ce l'abbiamo fatta. E io direi in questo caso di... No, cosa sto facendo? Dobbiamo lasciare un assedio. Ok. Com'è che non... Accidenti.
No! Si vede che... sì, avendo due... in pratica due versioni del gioco installate si influenzano tra loro. E... Però non so perché non è stata questa a influenzare l'altra, ma l'altra che non ho aggiornato evidentemente a influenzare questa. Allora faccio un attimo pausa e vediamo cosa è successo. Perché non avere i messaggi è un po' antipatico. Scusate, questa è stata una seccatura, ci vuole sempre un po' di tempo per decidere ogni singolo messaggio che... Insomma, se deve essere mostrato o meno e sì, si era resettato tutto, quindi vabbè. Lasciamo perdere. Allora, proseguiamo. Siamo di nuovo. Allora, che cosa volevamo prendere? Noi questa. Tanga. Vogliamo tanga. Mm, va bene. Così potremo fabbricare pretese su tutta questa regione. Quanto... Sarebbe... Ci vorrebbero un sacco di guerre per integrare tutto. 4 guerre servirebbero. Mamma mia. Quindi iniziamo magari a prenderci il più possibile già in questa. Qui... Beh, forse per il momento possiamo anche evitare di spendere di più. Abbiamo un sacco di mercenari. Nonostante... Cioè, qui ad esempio non c'è nessun mercenario, però spendiamo un sacco nei mercenari che sono in guerra qua e anche in questi, evidentemente. Dovremmo... Io penso prenderci altre 5 navi. Esatto. E imbarcarci questi uomini. Così magari potremo disfarci di questi troppi mercenari che abbiamo. Va bene. Abbiamo un diplomatico libero. Che farci con questo diplomatico? Ma miglioriamo con l'Inghilterra, intanto che non siamo in guerra, stranamente. Questi vanno veloci, troppo veloci. Va a finire che finiscono. Va a finire che finiscono. Già, proprio così. Allora, chissà, magari ci siamo persi eventi importantissimi in questo periodo. Chissà cosa è successo nel mondo. Ma sembra tutto più o meno simile comunque. Ecco, forse dopo 5.000 anni potremmo anche pensare di sbarcare questa armata. Attenzione, hanno fatto pace. Cavoli. Ha preso Lussemburgo la Francia. Questa è la cosa che ci importa di più, credo. Maledetti. Vabbè, potevo anche andare peggio. Perché ti sei sentito così in dovere di dare Lussemburgo alla Francia? Beh, in pratica l'Austria non esiste più. Ha perso 4 province e un vassallo.
Vabbè, non è che non esista più, a dire il vero. È un po' dispersa, possiamo dire. Cosa resta dell'Austria? Eh, molto strana. Vabbè, non è certo molto temibile. Ma fatemi capire, voi... Cioè, non so se... Se non foste miei vassalli mi votereste comunque, sembrerebbe quasi. Ho fatto tutto inutilmente. Tutti i miei sforzi sono stati vani. Ecco, non ho letto la notizia. Forse ci conviene far pace. Però mi piace troppo la manodopera, ci sono troppo affezionato, non la voglio perdere. Vediamo cosa offre. Cederesti due province? No. Volete un rimpiazzo? Non vi piace più? Vabbè. Contenti voi. No! Morto. Tra l'altro era un buon generale. Va bene, sono sicuro ne prenderemo uno migliore. Eh, infatti. Però... Allora, fatemi capire qua come va. Allora, stacca le danneggiate. Le danneggiate me le mandi un attimo qua. Mi... Ok, comunque questi... hanno già finito. Sti portoghesi. Quanto manca alla tregua? Non molto. Per fortuna ho mandato questi rinforzi. Ah no, sono ancora qui i rinforzi. Non arriveranno mai. Ste colonie. Allora. Io farei così. Ah, questa non è... Sì che si può, dai, andate. Giangastone. No, vabbè, forse Giangastone conviene metterlo qua, però no. E purtroppo non lo possiamo assegnare, magari... Vediamo se si fermano qua. Eccoli qua, i pazzi. Vediamo se non si fermano, Però... Oh mio Dio, mi affondano la flotta. Arrivo tra 2 giorni, ecco. Ciao! Boom, boom. Non scherzano però. Mi hanno affondato qualcosa, credo. No. Ok, molto meglio. Non avevo voglia di essere affondato. Vediamo se c'è una nave ancora integra, magari. Miracolo. Bene. Gli altri se ne tornano a casa. Aie, perché abbiamo un... Allora, l'Austria, certo. Allora, qui non mi devo dimenticare questi. Allora, andiamo a Tanga. Guarda dove sono. Vabbè, noi ce ne torniamo a Tanga. Ce ne stiamo bene a Tanga. Ecco, qui potremo finalmente
dire addio. Ok. Immagino che dovremmo conquistare praticamente tutto per avere tutto quello che vogliamo, perché non ci cederanno tanto facilmente le province. Allora, qui abbiamo una miriade di flotte. Mamma mia. Forse questa conviene rimandarla qua. E qui converrebbe reclutare ancora qualche simpatico. Fante. Allora, benissimo. Io direi qua finiamo la cosa che abbiamo iniziato. Eccola. Bene. Credo che per un po' non ci mancherà manodopera. Spero. Più che credo, spero. Allora, qui inizia a diventare un po' alto il prezzo. Però insomma, finché non arriviamo un po' più alti, però come livello possiamo anche continuare in questa situazione. Ok, non era una buona idea. Mainz ha dichiarato guerra. Pazzi. Voi... Se in effetti... sarà interessante anche qui vedere se riusciamo... Ok, manca praticamente un anno. Potremmo riuscire a salvarci. Allora, vediamo un po'. Data la situazione, io direi che dobbiamo tenerci pronti. Il modo migliore per tenerci pronti è riportare questa gente a casa e capire che razze e casus belli vogliamo usare. Devo avere un sacco di casus belli comunque. Vabbè, questo lo possiamo richiamare. In effetti manca solo un anno, quindi dobbiamo prepararci per bene. Bene, abbiamo ripreso sia il commercio degli schiavi sia quello d'avorio. Quindi abbiamo un sacco di potere, immagino. Come si chiama sto? Reputazione, esatto. Cavoli. Altissima. Allora, qua come va? Finirà anche questa tra un anno. Io direi
reclutiamo anche... Già, abbiamo finito i soldi, ok. Allora, dovremmo vedere di prenderci quello che ci serve, cioè più che altro tanga e barue. Beh, entro un anno ci dovremmo riuscire. La capitale, abbiamo capito qual è? L'ho già presa, era questa. Ok. Vediamo. Abbiamo vinto abbastanza battaglie. Va bene. Io direi 2 galeoni, li lasciamo qua. Li lasciamo qua perché li andremo a utilizzare come flotta africana insieme a queste carissime 5 unità. Ecco, però se me le selezionate un po' più rapidamente, ok. Settembre. Sbrigati un po'. Ok, qui è arrivato. Vediamo un po' che casus belli abbiamo. Questi sono alleati con la Spagna. Questi con l'Austria. Insomma, nessuno è pericoloso, siamo più che sicuri. Allora, se dichiariamo guerra abbiamo già fabbricato pretese su Beira. Quindi potremmo fare conquiste Ibeira. Potremmo fare... No, non abbiamo con la Spagna. Vabbè, non ci importa molto. Conquiste del Sierra Leone. O anche l'eresia. Però io fabbricherei una pretesa ancora da queste parti. Perché no? Ma tagliamoli a metà. Allora, queste guerre sono ormai una cosa... Una cosa inevitabile, sono perenni, non so che. Allora, dobbiamo considerare. Dato che non voglio affatto che gli inglesi finiscano di le loro colonie, anzi sono già troppo avanti per i miei gusti e non ho voglia nemmeno che le finiscano. Ah, ecco il Portogallo. Ha finito il Portogallo ormai. Loro, sti portoghesi sono rapidi. Finché però siamo in America non mi dispiace troppo. Credo una guerra la dichiaro al Portogallo, l'altra, con ogni probabilità, all'Inghilterra. E quindi tolgo momentaneamente. Ma non so se creare pretese. No, non le creo le pretese qua. Teniamo gli ottomani come rivale. E tanto non posso integrare chissà quanta roba perché già qua mi prendo, scusate. Abbiamo 3, 5, 7, che non è tantissimo. 3, 5, 7. No, beh, in realtà non abbiamo tantissimo qua. Vabbè, ci penso un attimo perché direi che per oggi possiamo chiudere qui l'episodio. E dovremmo considerare attentamente che cosa, cioè quali pretese fabbricare perché Bebera già è ricca. Però qui abbiamo praticamente 7 più 1, 8. Non è che abbiamo tante pretese. Cioè, qui ci prenderemo, al massimo ci prendiamo anche questo, non so. Produce anche oro. Avremmo inflazione gratis, evviva. Quando è che potrò prendere questa
decisione che sembra una figata pazzesca, convertibilità in oro. Esatto. E questa qui è bellissima, ma serve l'advisor giusto. Eccolo qua. E potremmo anche farlo quasi subito, però mi dispiace licenziarlo. 31 anni. Mi sa che ci conviene prenderlo perché vabbè che anche l'efficienza di produzione non è male. Ci dà quanto? Mm, beh, immagino circa 2 ducati o qualcosa al mese. E ce ne costa 24. Ok, sì, non no, io direi che è più importante l'inflazione. Sì. Tu stai per affondare? Cavoli. Vabbè, sono cog, si affondano meglio. Vabbè, entro un anno dovrebbe anche tornare la nostra flotta, si spera, più o meno. Un anno, sì. Ecco. Che cos'è una? Ah sì. Vabbè, chiudiamo qui. Deciderò se fabbricare pretese sull'Irlanda o meno. Più che altro questo potrebbe influire sul casus belli. Non che ci importi molto, a dire il vero. Sì, no, infatti. Forse. Boh. No, tanto queste me le dovrei integrare direttamente, me le prendo proprio, le agguanto. Allora, però il fatto che qui non è facile procedere con le colonie. Non ho voglia nemmeno di andare in bancarotta. Ok, alla prossima. Grazie per aver guardato il video.